Per la quattordicesima volta a Roma Per la quattordicesima volta, signori De novo E la cacatubiccio Bello Quello bastardo Sanno quelli del telegiornale Ma tu, c'è bello Mamma mia, siamo bene Non sei snucati C'è il concerto oggi C'è il piede distrutto Che mi fa male Perché mi fa infortunato il calcio Gatto, quello Siamo in Lazio Molti casi Dalle parti Di Roma Quindi Pieno romano Ci sono stati molti casi Di cinghiali Quindi Sono nella croce E caccia va È tutto così Sto, raga, con la maglia dell'udinese Poi su TikTok La vedrete Se sarò vivo Ovviamente All'andata non ce l'ho fatta Allora Adesso dobbiamo arrivare fino in piazza Ed è lontano di qua Ieri mi stavo perdendo Bene Andiamo alla ganda Qualcuno che mi stava vedendo Diceva Questo è il film Con il telefono Che cazzo fai Sì, non siete un cazzo Madonna C'è un'ombrella Sembrava una persona C'è un napoletano qua Io sono uscito con la maglia del Napoli Eh, del Napoli Ma della Juve E stavo Questa è la bandiera del Ecco Cosa volevo dire Stavo Con la bandiera del Napoli Sul balcone Quindi penso che Mi volevo uccidere Oggi con la maglia dell'Udinese Beh Lo stadio dove hanno vinto Quanti soldi mi prendo oggi Questa è la maglia Boh